Di 105 Vai con i fari e vai con gli abbaglianti Metti alla freccia e gli passi andavanti I due fratelli non sanno più cosa fare Guardano indietro e ci vedono arrivare No no mai e poi mai ascolterò il DJ Time No no mai e poi mai ascolterò il DJ Time No no mai e poi mai ascolterò il DJ Time Lo scolto lo zò e ti sa di chi può Questo è lo zò di 105 Bravo!